Beh, quando si parla del karate se ne sentono di tutti i colori. Sono stato diverse volte in Giappone e quest'anno sono stato ben 35 giorni in Giappone. Mi sono allenato in varie scuole, ho parlato con tantissimi maestri, ho fatto amicizia con tantissimi allievi e siamo usciti diverse volte la sera insieme. Parlando di karate, alla fine la parola Kyokushin viene sempre fuori. Molti diranno, se ne parla perché è il karate più duro, è il karate full contact, è il karate più efficace. Da qui per molti è naturale interessarsi e cercare di risalire alle origini del Kyokushinkai e naturalmente parlare del maestro fondatore, Masutatsu Oyama Sensei. Ma allora perché il video si intitola La caduta dell'impero? Perché in realtà in Giappone la percezione per molti è proprio questa riguardo il Kyokushin, ormai da molto tempo, perché storicamente è proprio quello che è successo. Oyama Sensei, come tutti sanno, ha fondato il karate Kyokushin, ma questo non è del tutto esatto. Il karate Kyokushin in realtà nasce insieme a un'idea di Kurosaki Sensei, il quale troppo spesso quando si parla del karate Kyokushin viene dimenticato e lasciato da parte. Molte di voi probabilmente infatti non hanno mai sentito parlare del maestro Kenji Kurosaki. Ma è da quest'uomo che nasce l'idea del karate a contatto Kyokushinkai. Kenji Kurosaki nasce il 15 marzo 1930 alla periferia di Tokyo e intorno al 1951 si unì allo stile di karate Yamaguchi. A proposito, sono stato nel 2019 alla scuola di uno dei maestri Yamaguchi ad allenarmi e ho avuto modo di apprezzare il loro metodo. Masutatsu Oyama si allenò insieme a Kenji Kurosaki. Oyama per un breve periodo aveva praticato karate nel dojo di Funakoshi, ma poi lo aveva abbandonato e più avanti vi dirò anche perché. Nel 1953 Kurosaki Sensei decise così di creare il proprio stile e chiamarlo Kyokushinkaikan. Oyama a quel tempo era il socio di Kenji ed era il responsabile delle pubbliche relazioni. Ci sono molte leggende che circondano Oyama, ma in verità era Kurosaki Sensei, l'istruttore, il vero maestro, il vero combattente di ferro. Kurosaki Sensei è ancora ricordato come il più cattivo dei cattivi dei karateka in Giappone. E tantissimi praticanti ancora rabbrividiscono sentendo il suo nome. Nel 1976 però, a causa di vari problemi di natura politica con Masutatsu Oyama e del fatto che non era contento della direzione commerciale che il Kyokushinkai stava prendendo, il maestro Kenji Kurosaki e Oyama si separarono. Adesso però facciamo un salto indietro ai primi anni 60 dove per la prima volta i combattenti thailandesi misero piede in Giappone. Questi combattenti praticavano un'arte della Thailandia che doveva essere per forza contrapposta al famoso stile di combattimento di karate giapponese per vedere quale fosse il migliore. Molti maestri e praticanti di karate giapponese infatti credevano che la loro arte fosse perfetta, efficace, era un karate di ferro e soprattutto credevano che i loro calci, soprattutto appunto le tecniche di gamba, non avessero rivali in termini di potenza, tecnica e capacità ed erano così sicuri di poter causare gravi danni a qualunque avversario. I primi incontri tra i Thai boxer e i karateka si sono svolti in stadi tutti esauriti e anche trasmessi in diretta televisiva in tutto il mondo. Milioni di persone così hanno assistito a praticanti di karate famosi per aver rotto mattoni, travi di legno, con le loro mani e i loro piedi riuscivano a sbriciolare qualsiasi materiale, indossando il tradizionale gi bianco, con l'ambita cintura nera legata intorno alla vita. Hanno visto questi campioni affrontarsi per dimostrare la loro arte contro questo nuovo nemico. Nell'angolo opposto ad affrontarli c'era la loro nemesi thailandese, semplici pantaloncini e un particolare copricapo, il Moncon. Questa era la prima volta che il termine kickboxing veniva usato. Era una parola creata dalla lingua inglese del tempo per descrivere in modo appropriato però al pubblico giapponese un combattimento che si sarebbe svolto con i guanti su un ring di pugilato. Un combattimento però che consentiva non solo pugni ma anche calci, oltre a altre tecniche di ginocchio e gomiti. Beh, alla fine della serata i combattenti giapponesi erano stati tutti umiliati dalla potenza e dall'atletismo e dal vero stile di combattimento professionale dei thailandesi.
Tuttavia i giapponesi non si dettero subito per vinti e cercarono in ogni modo di spuntarla almeno in qualche incontro, creando delle regole miste. Ci furono così molti altri incontri tra esponenti del karate giapponese e kickboxer thailandesi, incontri con guanti, senza guanti, i thailandesi con guanti, i giapponesi senza, con limiti di tempo variabili, senza limiti di tempo. Indipendentemente dalle regole messe, i thailandesi si rivelavano sempre dominanti. I giapponesi furono così invogliati a migliorare il loro karate con l'obiettivo di competere allo stesso livello. Degli istruttori thailandesi furono portati in Giappone per insegnare ai combattenti giapponesi e alcuni giapponesi iniziarono ad andare loro stessi in Thailandia per allenarsi. Uno di questi combattenti era proprio Kenji Kurosaki, il fondatore del Kyokushinkai-kan, che nonostante fosse stato egli stesso sconfitto più volte dai thailandesi, continuò a perseguire il suo obiettivo di raggiungere gli standard stabiliti sul ring di Bangkok. Il maestro Kurosaki ha contribuito così a creare un particolare sistema di karate che era fondamentalmente un mix di altri stili di karate, rafforzati però con le tecniche di Muay Thai che aveva acquisito. Fu proprio lui infatti che cambiò il tradizionale modo di calciare nel karate e perfezionò i calci bassi che così spesso erano stati efficaci da parte dei lottatori di Muay Thai. Quindi abbiamo questo stile, il Kyokushinkai, che aveva una filosofia di fondo molto dura. Alla separazione con il maestro Kenji Kurosaki, il maestro Oyama invece aveva un desiderio diverso, un desiderio da realizzare a costo di giocarsi il tutto per tutto, e questo desiderio era di vedere il Kyokushinkai in tutto il mondo. Ma non solo, Oyama voleva anche che il suo karate fosse riconosciuto come l'arte marziale definitiva. Qui inizia il mito dell'invincibilità, tra virgolette, e per molti studiosi inizia anche l'inizio della fine dell'impero Kyokushinkai-kan, che viene collocato definitivamente nel 1976 e successivamente con la separazione di Oyama da Takashi Nakamura Sensei, che ha poi portato il Kyokushinkai negli Stati Uniti, per poi appunto arrivare definitivamente alla crisi finale dovuta all'improvvisa morte di Oyama nel 1994. Karate a piano contatto è un termine usato per descrivere una particolare forma di combattimento di karate che consente il contatto dei colpi fra gli atleti, ma include anche il KO e il knockout come mezzo per vincere. Altri tipi di karate infatti si limitano a un tipo di kumite più leggero o un semi-contact in cui il knockout non è mai permesso. C'è da dire però che il Kyokushin non è l'unico stile di karate a contatto pieno, ne esistono tantissimi altri. Lo Shin Karate, il Seido, il Chita-ryu, l'Isshin-ryu, Sherinji-ryu, il Nippon Kempo, ragazzi ce ne sono veramente tantissimi. Torniamo alla metà degli anni 70 e troviamo una serie di eventi di livello mondiale che contrapponevano varie forme di arti marziali come la Muay Thai, il Kyokushinkai, lo Shotokan e altre arti marziali l'una contro l'altro. Lo scopo di questi eventi era dimostrare, al di là di ogni dubbio, quale disciplina producesse i combattenti migliori. Insomma, c'era questa perenne corsa a dimostrare chi fosse il migliore. Facendo questo però tutti si stavano discostando molto dal concetto di Karate-do, ovvero del karate come via, ma era diventato piuttosto una sorta di guerra fra adolescenti nelle quali tutti volevano vincere e nessuno voleva perdere. Da quando fu fondato il Kyokushin, Oyama Sensei iniziò un processo di evangelizzazione, di portare il suo karate nel mondo. Per raggiungere questo obiettivo scelse istruttori esperti di marketing e apriva nuovi dojo in zone in cui la disciplina Kyokushinkai non era praticata. Questi istruttori hanno poi organizzato dimostrazioni di Kyokushinkai in luoghi pubblici e così hanno ottenuto molto seguito e aperto nuovi dojo, ma non è tutto così nitido come sembra. Questo progetto di espandere il Kyokushin al di fuori del Giappone si è rapidamente affermato a livello internazionale con l'apertura di dojo nei Paesi Bassi, in Australia, in America, maestri appunto come Shigeo Kato o il maestro Tadashi Nakamura e tanti altri maestri che in quel momento contribuirono a espandere l'impero di Oyama.
Ma questo iniziò a portare del malcontento quando molti maestri iniziarono ad avere l'impressione che era diventato molto più importante per Oyama aprire nuove scuole mal gestite e quindi con un livello marziale basso, piuttosto che mantenere un numero di scuole e di studenti giusto ma con un buon livello di karate. Molti studenti importanti del Kyokushin iniziarono così piano piano ad abbandonare la scuola di Oyama, non condividendo appieno l'idea del maestro. Ora però veniamo ad un argomento interessante, la pubblicità di questo tipo di karate. Oyama si accorse che presentare esibizioni al limite dell'umano faceva sì che molte persone iniziassero a praticare Kyokushin, spinti dalla voglia di diventare forti come i karateka che avevano visto in esibizione. Così si sono raccontate diverse imprese del maestro Oyama, ma prima di andare avanti devo fare una distinzione fra chi racconta queste imprese. Parliamo per esempio del racconto di 300 uomini sconfitti da Oyama, di mattoni, tavole e lastroni distrutti, si racconta di tori uccisi e si racconta di un tour americano dove il maestro Oyama sostenne più di 250 incontri contro wrestler americani e li aveva battuti tutti. Come ho detto, le persone che parlano di questi episodi sono sostanzialmente di due categorie. La prima sono quelli che ignorano completamente la verità, quindi danno versioni romanzate dei fatti e anzi contribuiscono nel tempo a aumentare questi racconti al limite del buonsenso. I secondi sono quelli che la verità la sanno, ma diciamo che fa più figo raccontare questi fatti al limite dell'umano, come per sottolineare che potenzialmente chi pratica un certo stile potrà essere in grado di fare certe cose. Ma adesso vi dirò la verità, vi lascio anche in descrizione qui nel video tutti i riferimenti di libri, link e articoli dove potrete controllare i fatti storici. Su questi link e in questi libri troverete il resoconto che indiscutibilmente, storicamente parlando, vi fa capire che i fatti invece sono molto diversi. Vi dirò che molte delle storie su Oyama sono totalmente inventate. Questo lo sappiamo con certezza per vari motivi. Le testimonianze della non verità di queste leggende arrivano direttamente da diversi suoi allievi diretti, che a un certo punto si sono stancati, non hanno più sopportato il peso di sostenere fatti non veri. Inoltre altri fatti sono stati direttamente smentiti dai giornali e dagli articoli dell'epoca. Ma andiamo con ordine. Per quanto riguarda i presunti 250 incontri americani di Oyama contro i wrestler, nel 1952 Oyama andò in America e durante questo soggiorno di molti mesi, una volta tornato in patria, dichiarò di aver combattuto contro numerosi wrestler americani nelle università americane e di averli battuti tutti, oltre a aver tenuto varie dimostrazioni di rottura di mattoni. Sul sito themartialway.com trovate tutto il racconto di questa storia, è un po' lungo ma vale la pena leggerlo, dove è stato appurato che non solo Oyama non sostenne mai tutti questi combattimenti, ma addirittura fallì le prove di rottura perché non tenne conto che i mattoni americani venivano prodotti con dell'asfalto all'interno che una volta indurito risultavano praticamente impossibili da rompere. Veniamo al racconto più affascinante, la storia di Oyama che combatte i tori. Beh, questa storia non è vera. Lo stesso Kenji Kurosaki racconta ancora oggi cosa è successo. La mattina presto si recarono in un recinto per il bestiame nella prefettura di Tateyama. Gli operai erano d'accordo con loro e prepararono un vecchio toro per Oyama, colpendo ripetutamente uno dei suoi corni con un martello, in modo che fosse abbastanza allentato. Oyama simulò questo combattimento, in realtà non uccise il toro, ma staccò solo il corno allentato. Venne così realizzato e confezionato un video che doveva testimoniare la forza sovrumana di Oyama e del karate Kyokushin. Oyama mostrò questo filmato a Bill Backus e a Kenji, un film in 16 mm su questo combattimento con il toro. Ma i due fidati amici di Oyama dissero di non mostrare mai questo filmato perché sembrava troppo falso. Nessuno ha visto quel filmato in versione integrale. Ne rimangono pochi fotogrammi che trovate anche qui su YouTube, montati ad arte, dove però si vede chiaramente che non c'è nessun combattimento. Uno dei punti più dolenti, secondo molti, furono i campionati del mondo di karate organizzati da Oyama negli anni 70. Beh, la regola di Oyama è che agli stranieri non doveva essere permesso vincere. Per evitarlo, Oyama fece combattere prima tutti i gaijin, tutti gli stranieri, karateka stranieri, fra di loro. Mise i migliori combattenti del mondo uno contro l'altro. Siccome tutti volevano vincere, i combattimenti furono un bagno di sangue e gli infortuni furono veramente terribili. Nel frattempo mise i migliori combattenti giapponesi contro i giapponesi di bassa qualità delle sue scuole. I karateka giapponesi più bravi ovviamente non dovettero impegnarsi troppo, quindi hanno avuto tutti vittorie facili.
Occasionalmente ci sono testimonianze che in alcuni incontri qualche arbitro dette alcune decisioni a favore di un buon combattente straniero rispetto a un combattente giapponese. Oyama chiamava l'arbitro al tavolo, lo avrebbe pesantemente criticato e avrebbe richiesto di ribaltare la sua decisione. Come racconteranno poi i maestri e i praticanti più vicini a Oyama, questo era un'offesa alla sportività e all'organizzazione del karate. Trovate questi fatti raccontati anche nel libro di Nakamura Tadashi, l'allievo più importante di Oyama e praticamente il successore non ufficiale di Oyama. Oyama era un uomo forte da giovane, questo è vero, ma nessuno l'ha mai visto combattere contro nessuno, nemmeno nel suo dojo. Anche questo fatto è stato da sempre riportato dal maestro Kenji Kurosaki, che ha sempre confermato che Oyama in verità non avesse mai combattuto. Trovate infatti anche qui su YouTube un incontro del 1964 del maestro Kenji Kurosaki contro un Thai boxer, proprio in una di quelle sfide per cercare di dimostrare la propria forza. Ma se Oyama era in grado di uccidere i tori con le mani, di sostenere incontri contro 100 uomini, perché non ha combattuto anche lui contro questi Thai box? In rete trovate anche l'incontro di Tadashi Nakamura contro i diavoli thailandesi, ma non troverete mai nessun incontro del maestro Oyama. E il motivo è che di fatto Oyama non ha mai combattuto. C'è da dire che era un grande insegnante, che addestrò molti buoni combattenti e i suoi libri diventarono molto popolari. Il suo primo libro, Cos'è il karate, è del 1957. E il suo secondo libro, This is Karate, uscì invece nel 1965 e sono ottimi libri che vi consiglio di leggere. La cosa che mi ha stupito di più in questa ricerca è stato quello che veniva chiamato il trucco della scimmia. Questo episodio viene narrato da John Blooming, uno dei migliori e più fidati allievi di Oyama, e consisteva nei trucchi di rottura. Blooming racconta che non lo sapeva quando ha fatto la sua prima dimostrazione di rottura in Olanda, e molti praticanti di Kyokushin non sapevano che durante l'esibizione di rottura tegole, assi di legno e ghiaccio fossero contraffatti. Sapeva che molto spesso in Giappone in alcune esibizioni venivano rotte anche 25 tegole con un solo colpo. John Blooming prese così delle tegole, ma si accorse che 25 tegole gli risultavano veramente troppe. Queste tegole erano pesanti e sembravano molto resistenti. Nel suo libro racconta di non sentirsela di provare a rompere 25 tegole, ne mise così 8 impilate una sull'altra e poi dette il massimo. Riuscì a romperle, ma si ferì in modo serio. In quel momento John si chiese com'era possibile che in Giappone tutti riuscivano a romperne almeno 25. Vi leggo adesso le parole della testimonianza nel libro di John Blooming. L'ho scoperto mentre lavoravo al libro This is Karate. Sono andato alla fila di tegole che avevano preparato per la dimostrazione e ho analizzato la tegola più alta. Sembrava cartone da come era leggera e sul lato inferiore c'era una linea impressa lungo tutta la tegola. Il centro della tegola quindi era spesso solo pochi millimetri. Non c'era da stupirsi quindi che anche un giovane di 60 kg poteva romperne ben 25 una sull'altra. Poi John Blooming parla dei mattoni. I mattoni non erano diversi, erano cotti appositamente e si sbriciolavano con facilità. Anche il legno era molto leggero e per quanto riguarda il famoso trucco della bottiglia, per prima cosa preparavano la bottiglia facendo rotolare una pietra affilata attorno al collo della bottiglia più volte. In questo modo quando si colpiva si rompeva lungo la linea intagliata. Ma John Blooming ci racconta anche che il maestro fondatore Kenji Kurosaki era in verità un uomo che ha davvero impressionato con le sue dimostrazioni di rottura senza trucchi. Era di una forza sovrumana e riusciva a distruggere materiali pesanti con facilità. Era un vero demonio. Come dice John Blooming, anch'io sono stato un buon demolitore, ma ho pagato il prezzo dei miei errori, il che mi porta a spiegare il trucco del ghiaccio. John Blooming continua: quando si rompono i blocchi di ghiaccio bisogna fare molta attenzione. Se si colpisce il bordo del ghiaccio con il polso anziché con il taglio della mano, si romperà il polso anziché rompere il ghiaccio. Durante una dimostrazione l'organizzazione aveva fatto in modo che ciascuno di noi rompesse diversi grossi blocchi di ghiaccio, ma ciò che non sapevo e che avrei scoperto anni dopo è che avevano appunto fatto in modo che gli operai tagliassero i blocchi quasi a metà usando fili di diamante, poi li ricongelavano in modo che nessuno si accorgesse che erano stati intaccati. Questo John Blooming ancora non lo sapeva e racconta che quando ho provato da solo, però senza sapere che i blocchi fossero truccati, quindi provando a rompere dei blocchi di ghiaccio
calcio veri, mi sono rotto un polso e sono stato ingessato per 6 settimane. Dal 1969 il karate Kyokushinkai di Oyama Sensei vide la nascita di una serie di campionati All Japan Full Contact aperti al solo Giappone, mentre come vi ho detto prima nel 1975 si tennero a Tokyo i primi campionati mondiali Open di karate Full Contact. Questo evento fu senza dubbio l'inizio della fine della relazione fra Mas Oyama e altri maestri e praticanti, ma un maestro in particolare sarà determinante nella nostra storia ed è il maestro Tadashi Nakamura. L'insoddisfazione provata da diversi allievi e maestri di Oyama diventò sempre più evidente. Oltre a Nakamura Sensei nominiamo anche Steve Arnell, John Jervis, tutti maestri che smisero di praticare Kyokushin passando ad altro, e tanti altri. Trovate molti più dettagli nei link qui sotto. A parte il fatto di cercare di ostacolare tutti i gaijin alle gare, cosa che non piaceva a tutti i maestri giapponesi, un fatto determinante per l'abbandono del Kyokushinkai è il fatto del famoso Yakunin Kumite, ovvero il combattimento contro 100 uomini, con combattimenti di 2 minuti e una pausa di 1 minuto fra ogni incontro. Nonostante in molti si vantino ancora oggi di aver completato questa prova, addirittura c'è chi se la confeziona su misura all'interno del proprio dojo, c'è una nota di disappunto interessante da parte di John Jervis, una delle pochissime persone ad aver completato questa impresa. Sono veramente pochi ad averlo fatto ufficialmente all'Honbu Dojo in Giappone. Si dice che Oyama provò per primo questa dura prova, durata diversi giorni, dove addirittura riuscì a battere 300 uomini. Si dice che Oyama avrebbe voluto continuare anche il 4º giorno, ma ormai gli uomini erano veramente tutti ammaccati e nessuno se la sentiva di continuare. Ma non c'è alcuna prova o testimonianza che Oyama abbia combattuto 300 uomini per un periodo di 3 giorni, e questo rappresenta bene il mito di invincibilità che circonda il Kyokushinkai. Nel libro di Jervis Kurosaki l'autore mostra una fotografia di se stesso in piedi davanti al murale nella sede di Tokyo del Kyokushinkai. Il murale mostra Oyama mentre strappa le corna a un toro, ed eccolo qua quello che in Giappone viene definito il controverso murales. Nell'interessante libro di karate The Japanese Way di Groenwald, lo scrittore afferma: la cultura Kyokushin lascia credere che bisogna accettare ogni sfida e che questo impegno rappresenti il voto di un praticante Kyokushin verso i principi dell'arte. Groenwald poi prosegue: ma l'impatto delle regole del Kyokushin sugli studenti di arti marziali è sempre stato criticato e lo sarà per molto tempo. Nonostante le critiche, ci sono pochi segnali di possibili cambiamenti nel mondo del karate a contatto. A cosa si riferisce questo studio? Si riferisce alla durezza del contatto ed il senso di invincibilità che ha creato seri danni psicologici, soprattutto nei giovani praticanti. Il controverso murales di Oyama che combatte un toro non appare altro come una pubblicità esagerata, un'ostentazione di una forza, di un potere che in realtà non è mai esistito. Quindi perché continuare a usare questi episodi di fantasia per cercare di alimentare un mito da far inseguire, soprattutto ai più giovani? E quindi siamo arrivati al motivo demotivante del maestro Nakamura e di tutti gli altri. Ma chi era Tadashi Nakamura? Tadashi Nakamura, lo studente preferito di Oyama Sensei, è stato il più giovane ad ottenere la cintura nera del Kyokushinkai. Iniziò la sua formazione nel 1953 e nel 1961 vinse per la prima volta il campionato All Japan Student Open di karate. Il campionato riservato ai soli giapponesi, quindi non era il campionato manipolato che poi verrà organizzato negli anni 70. Ha insegnato karate anche nell'esercito, nella base di Camp Zama vicino a Tokyo, ma è nel 1962 che il maestro Tadashi Nakamura diventa una leggenda in Giappone. Nel 1962 sconfigge un Thai boxer in una sfida diretta per provare quale arte fosse la migliore, e anche di Nakamura qui su YouTube trovate alcuni frammenti di questo incontro. In seguito Nakamura diventò capo istruttore del Kyokushinkai con il grado di cintura nera, 7º dan. Nel 1966 Nakamura fu mandato da Oyama negli Stati Uniti per aprire un dojo a New York. Questo compito all'inizio non fu per niente facile, ma la crescita del Kyokushinkai negli Stati Uniti fu astronomica e Nakamura capì che sarebbe stato molto difficile mantenere lo standard elevato in tutti i nuovi dojo. Lo comunicò ad Oyama, ma dalle risposte del maestro si rese conto che ancora una volta l'attenzione di Oyama era principalmente basata sulla crescita e la popolarità della disciplina, anche se voleva dire sacrificare gli standard di formazione. Non importava se a causa del numero di persone nei corsi il karate era scadente.
L'ordine era sempre lo stesso: reclutare più persone possibili e aprire più scuole possibili. Un altro esempio lo troviamo negli anni 70 in Danimarca. C'era una famosa scuola a Copenaghen di Kyokushin che vantava centinaia di praticanti. Questa scuola era un esempio importante della diffusione e del successo del Kyokushin nel mondo, e lo stesso Yama si recò a Copenaghen per tenere lezioni in questa scuola. Trovate un filmato su YouTube che mostra il maestro Yama a Copenaghen in questa scuola. Sono stato io stesso ad allenarmi in questa scuola pochi anni fa, ma purtroppo la scuola nel tempo ha subito una decimazione dei praticanti ed oggi conta solo pochissimi studenti. Questo è stato nel tempo un altro importante segnale. Questi erano tutti segnali della imminente caduta dell'impero. Comunque questa corsa al successo e alla massa faceva sì che inevitabilmente i principi fondamentali del Budo venissero completamente trascurati. Nakamura si ritirò definitivamente dal Kyokushin nel 1976 in seguito al torneo mondiale di karate tenuto in Giappone, un torneo che purtroppo era appunto truccato a favore dei giapponesi. Questo episodio viene raccontato anche in un film documentario intitolato Fighting Black Kings. Nakamura, così come tanti altri maestri, sentivano che i principi del Budo stavano venendo sommersi e sacrificati in cambio di una corsa a diventare solo il più grande, il più duro, il più forte. Ci voleva un cambiamento coraggioso, e questo cambiamento fu portato proprio dal sensei Tadashi Nakamura, che come risposta diretta al Kyokushin, ma soprattutto come risposta diretta ad Oyama, fondò il Seido Karate, con alla base i principi dell'amore e del rispetto, dell'obbedienza alle leggi morali del Budo. Ciò che avvenne subito dopo è ben spiegato da Christopher Cale sul sito www.fightingarts.com, ma comunque ve lo riassumo. Nakamura era preparato al fatto che abbandonando Yama sarebbe arrivata una dura risposta dal Giappone, ma sicuramente non si aspettava quello che gli stava per accadere. Infatti, alla decisione di Nakamura di abbandonare la scuola, Oyama si mosse subito per bandirlo dal mondo delle arti marziali. Provò a diffamarlo, cercò di denigrarlo in tutti i modi, cercò di farlo passare come un traditore da punire, facendo leva sull'orgoglio giapponese. Ma come ho già detto, l'impero di Oyama aveva già da tempo iniziato a dare segni di cedimento, e il generalissimo, così alla fine venne soprannominato Yama, non trovò nessun modo per ostacolare Nakamura. E fu così infine che in una notte fredda del febbraio del 1977 il maestro Tadashi Nakamura fu colpito da diversi colpi di pistola in un parcheggio di Manhattan. Nakamura però era un vero karateka, un vero giapponese con l'animo del samurai, sopravvisse alla sua esecuzione e perseverò. Il maestro Nakamura ha fondato il Seido Karate, un'organizzazione con decine e decine di dojo affiliati in tutto il mondo. La sua scuola a New York è una delle scuole più grandi del mondo. Questo nuovo gruppo di Kyokushin rappresentano tutti gli ideali per i quali Nakamura e tutti i maestri costretti ad abbandonare la via della vecchia scuola Kyokushin si sono sempre sacrificati. Sin dalla sua fondazione la scuola di Nakamura ha cristallizzato i suoi ideali, trasformandoli in una filosofia di vita che ha dato la forza e ispirazione a studenti di tutto il mondo. Grazie ai suoi metodi di insegnamento il karate ritornò ad essere un'arte per la mente, per il corpo e lo spirito, ma soprattutto finalmente dopo molto tempo rese di nuovo il karate disponibili a uomini e donne di tutte le età. Infatti da non sottovalutare il fatto che oltre a riportare il karate alle sue origini, il Seido Karate diventò accessibile a donne, bambini, a tutti quelli che desideravano allenarsi, cosa impossibile con il pensiero di Oyama, dove solo i più duri dovevano praticare, dove solo i più duri potevano e dovevano andare avanti. Ma Tadashi Nakamura riuscì ad andare oltre. Evidentemente anni di pratica dura e di un karate che non si curava degli stati d'animo di chi lo praticava lo aveva fatto riflettere molto. Nakamura aggiunse anche all'interno della pratica un servizio alla comunità, istituì classi presso l'Honbu Dojo di New York anche per persone disabili oppure non vedenti che desideravano allenarsi. Come afferma lo stesso Tadashi Nakamura sul suo sito web, le arti marziali sono più popolari ora che mai nella storia. Le arti marziali sono nei film, nella televisione, nei libri, nelle riviste. Il karate però è visto purtroppo come un'arte di combattimento puramente fisico. Il Seido Karate sceglie di seguire il percorso originario, un percorso che direttamente collega i suoi studenti alle origini del karate e allo spirito del Bushido e dei samurai. Nakamura prosegue: il mio scopo nel fondare il Seido Karate era di mostrare che il vero Karate Do è l'allenamento del corpo, mente e spirito.
Il vero karate cerca di aiutare ogni studente a non mollare mai, a diventare più forte, a prendersi cura di se stesso, non importa quale sia l'ostacolo o la difficoltà. Il Seido Karate rappresenta il karateka che ha attraversato le arti nel corso dei secoli. Dal leggendario maestro Sokon Matsumura, Anko Itoso, il maestro Gichin Funakoshi, Kenji Kurosaki, Shiun Miyagi, Akio Fujiwara e tanti altri. Attraverso questi grandi maestri capiamo i valori del samurai e così il karate Kyokushin diventa finalmente un karate che incoraggia la decisione giusta, un karate che sviluppa il coraggio, un karate fatto di benevolenza e compassione, un karate che aiuta a scegliere sempre la cosa giusta, un karate intriso dell'assoluta sincerità e veridicità, un karate che permette di vivere una vita onorevole, un karate fatto di devozione e di lealtà. Ho avuto la fortuna di avere contatto con questo tipo di karate, ho avuto la fortuna di avere il contatto con una scuola che ho qui vicino a Firenze del maestro Massimo Fontanarosa, un maestro incredibile con una scuola dove viene praticato un karate che ha tutte le qualità che vi ho appena elencato. Collaboro molto spesso con questa scuola e siamo diventati, diciamo, un po' fratelli di pratica, condividendo la stessa direzione che il karate deve avere. Ma quindi cosa fu dell'impero di Oyama? Masutazzo Oyama era un grande maestro che purtroppo ha cercato di creare una mitologia che, pur con alla base un nocciolo di verità, era per lo più indirizzata nella direzione sbagliata. Oyama non era giapponese ma coreano e purtroppo in Giappone ha subito molto razzismo. In realtà non è mai stato accettato del tutto in Giappone ed è per questo che fu costretto ad abbandonare il dojo di Funakoshi. Probabilmente la sua voglia di riscatto lo ha portato a esagerare la sua persona. Oyama sicuramente era un maestro che amava i suoi studenti, amava anche il paese che lo aveva adottato ma che non lo accettava, ma la sua voglia di riscatto e di gloria, la sua voglia di dimostrare a tutti i costi che era lui la persona chiave che avrebbe rivendicato il karate in tutto il mondo, lo hanno portato a fare scelte discutibili che hanno portato a quello che in Giappone viene chiamata la caduta dell'impero. Nello Shotokan i vari gruppi si divideranno solo alla morte di Funakoshi, ma purtroppo la scuola Kyokushin è divisa ben prima della morte di Oyama. Molti abbandoneranno la scuola e decideranno di non usare più il nome Kyokushin per evitare ripercussioni e alla morte di Oyama un'altra grande divisione colpì l'impero di Masutazzo, complice il fatto che Oyama non aveva più nessun degno praticante di fiducia da nominare come successore. L'organizzazione Kyokushin si disintegrò letteralmente in innumerevoli scuole che tutt'oggi reclamano ognuna di essere la vera erede di Oyama. Ogni episodio del passato e del futuro avrà sempre i suoi lati oscuri, ma è solo conoscendo la storia che potremo decidere la nostra direzione di non commettere gli stessi errori che sono stati commessi in passato, perché in fondo anche i maestri più leggendari alla fine non erano altro che uomini. Nel mio ultimo viaggio in Giappone ho portato il mio pensiero sia alla tomba del maestro Shigeru Ogami che al sensei Mas Oyama, perché comunque vada avremo sempre qualcosa da imparare da questi grandi uomini.